Io sono Helpman Ehi gente, ehi benzina fresca Gente, fatevi avanti, benzina fresca Ottima benzina Oh, benzina fresca Ehi, e per me si trova della benzina? Uè, certo, certo Buon viaggio Benzina, benzina fresca Mmm, veramente ottima Grazie mille Benzina per tutti, bella gente Benzina, benzina fresca Benzina amici, benzina Benzina per tutti Benzina, prenderei un po' di benzina Ehi, e per me si trova un po' di benzina? Ovviamente, ovviamente benzina per tutti Un altro cliente servito Buon viaggio Si sente proprio la qualità anche nel trattore Non ce la posso fare oggi Poli, Poli, che succede? Credo, credo di aver finito la benzina Prova, prova un po' a guardare Se in quella botta è rimasta un po' di benzina Certamente, non c'è problema Oh no, ma è vuoto Ragazzi, questa benzina è favolosa Mmm, benzina Mmm Oh, benzina buona E dove l'hai presa? Eh, c'è una colonna da quella parte che è splendida Forza, forza Venite con me Vi faccio vedere dov'è Oh, splendido Dai, Poli Riesci a partire? Ci posso Ci posso Ci posso provare Forza, forza Ti do una mano io Forza, ragazzi Partiamo Oh, oh no Oh no La strada La strada è finita Non riesco più a proseguire Oh, come? Non potete più proseguire? Oh, certo Le vostre ruote sono troppo piccole Eh, eh, eh No, questa strada è troppo dissestata Ah, è perché io ho delle ruote speciali e posso passare dove voglio E adesso? Come facciamo? Ho un'idea Possiamo chiamare Helpman Una nuova chiamata Helpman in ascolto Helpman Pronto, Helpman Sì Eh, ci serve un altro pezzo di strada Questa strada è troppo dissestata Perfetto Ci penso io Qui ci sono tanti strumenti Ma non credo che questa volta ci aiuteranno Mmm, avevo una strada da qualche parte Dovrebbe essere qui dentro È proprio quello che cercavo Portiamolo via Siamo pronti Andiamo Eh, gli amici Eccomi è arrivato Oh, Helpman Sei arrivato Ciao, Helpman Helpman, eccoti qui E vi ho portato una nuovissima strada Wow Sembra liscissima e comodissima Oh, questa strada è veramente ideale Oh, con una strada così arriveranno tantissimi clienti Oh, sì Ci puoi proprio contare Ecco pronta la nostra strada Wow Non vedo l'ora di provarla Forza Poli Si parte Forza, forza Forza, forza Ci siamo quasi Oh, forza, forza Ah, ti metto subito benzina Ehi, mi serve la migliore Non c'è problema E allora? Come ti senti adesso? Wow Wow Ma è fantastica La migliore che abbia mai provato Wow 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 Trattore, grazie mille per avermi dato questa benzina È splendida Wow Figurati Grazie a Helpman per aversi aiutato a costruire la strada Oh, Helpman, è vero Grazie mille, grazie Ah, ragazzi Non c'è di che Figuratevi E tu? Vuoi vedere chi aiuteremo nel prossimo video? Ricordati di iscriverti al nostro canale Mettere mi piace E noi ci sentiamo presto Ciao